Comics and Games è oggi lieta di presentare un evento dal sapore francese perché abbiamo con noi due autori che vengono appunto dalla Francia, dal mercato franco-belga, che sono ospiti a Lucca per presentare alcune novità. Vedo che qualcuno in sala già le ha prese, bravo, ottima scelta. E prima di tutto ve li introduco. Alla mia destra Jean-David Morvan e alla mia sinistra Ronan Touloat. E benissimo, io in realtà, a parte introdurre velocemente che cosa sono qua a fare, li lascerò molto liberi di dialogare amabilmente e mi occuperò di tradurre per voi. E Jean-David è uno sceneggiatore ipercelebre, il suo lavoro spazia dal mercato franco-belga, ma ha scritto comics americani, ha scritto manga e veramente forse oggi non so se dire il più celebre o comunque uno dei più celebri sceneggiatori europei e a livello proprio mondiale. E tra le altre cose è anche il co-curatore di una collana che appunto è esordito in Italia proprio nel mese di ottobre presso Edizioni Star Comics, dedicata al personaggio di Conan. E lui è il co-curatore nonché sceneggiatore del primo volume, mentre Ronan Touloat è disegnatore, tra le altre cose, di una serie storica che si chiama Il Re dei Ribaldi, un thriller di ambientazione medievale. Il primo volume è uscito proprio in questi giorni in occasione di Lucca Comics ed è incidentalmente anche il disegnatore della seconda storia di Conan. La collana Conan è una collana molto particolare perché da un lato è molto fedele ai racconti originali dell'autore, dall'altro ogni libro vive di vita propria, è una storia a sé stante e soprattutto è affidato a un team creativo differente. Questo vuol dire che la richiesta base che viene fatta agli autori che si cimentano sul Conan è quella di dare un proprio punto di vista che è estremamente personale. Infatti a livello stilistico sono molto differenti tra loro questi albi. E detto questo, io direi che Ronan, tu puoi commencer? Je peux commencer. E Ronan può cominciare a disegnare e lascerei la parola a Jean-David che sicuramente avrà tante cose molto interessanti da dire. Bonjour, déjà je voudrais m'excuser d'être français, mais je ne l'ai pas fait exprès, je suis né comme ça. Donc, Buongiorno, prima di tutto vorrei scusarmi del fatto che sono francese, purtroppo non è colpa mia, sono nato così, insomma. Voilà, je ne suis pas responsable de l'histoire de la France avant, tout ça, j'y peux pas grand-chose. Non, mais c'est chiant d'être français à plusieurs titres. Le premier, c'est d'abord que, même si les deux langues avec l'italien sont assez proches, j'ai pas tout compris ce que tu disais, mais ça avait l'air bien, donc je valide. E non è granché bello essere francesi per vari motivi, uno dei quali è che comunque anche se le due lingue, il francese e l'italiano, sono molto simili, io non la conosco, non conosco l'italiano, quindi non riesco a parlarlo. La deuxième chose, c'est, puisqu'on parle de Conan, quand on est français, on se dit qu'on n'aura jamais la chance de faire Conan en bande dessinée, c'est-à-dire même si on l'a lu quand on était gamin, on se dit que c'est réservé aux Américains ou aux dessinateurs qui travaillent pour un éditeur américain, et c'est assez frustrant. La seconda è che appunto essendo francesi abbiamo sempre pensato che insomma non sarebbe stato possibile per noi lavorare su un personaggio come Conan perché era qualcosa di strettamente legato al fumetto americano, agli americani, e quindi questo era abbastanza frustrante per chi come noi era cresciuto leggendo le gesta dell'eroe. Mais comme j'ai eu depuis très longtemps envie d'adapter des romans assez célèbres de plusieurs auteurs de tous les pays en bande dessinée, je me suis un peu penché sur le cas de Conan et me suis rendu compte que Robert E. Howard était mort en 1936. Les droits de Conan étaient libres en Europe puisqu'il faut être mort depuis plus de 70 ans échu pour pouvoir... pour che ça rentre dans le domaine public. Siccome è da molto tempo che io mi appassiono all'idea di adattare a fumetti alcuni romanzi di diversi autori di diverse nazionalità, sono andato a controllare e ho notato che Robert Howard, l'autore di Conan, era morto nel 1936. E siccome a 70 anni dalla morte dell'autore il diritto d'autore scade,
effettivamente era possibile ragionare su questo progetto. Voilà, le problème, c'est qu'il y a quand même une compagnie américaine, puisque les lois sont différentes, qui a les droits de Conan. Donc en fait, on se retrouve dans une espèce d'étrange situation où à la fois c'est libre et à la fois c'est pas libre. Et Conan étant vraiment particulier, puisque Robert Howard étant mort assez jeune, un autre écrivain, Sprague de Camp, a réécrit ses textes. Et donc ça, c'est pas libre de droit. Voilà. Donc ça, c'était là que commençait le vrai problème. In realtà però è una situazione molto particolare perché c'è una compagnia americana che detiene i diritti di Conan, per cui sono dei diritti che allo stesso tempo sono liberi, ma anche no, perché comunque Robert Howard è morto giovane e un altro scrittore ha continuato il suo lavoro, ha continuato a scrivere Conan e quindi quelle parti non sono libere da diritti e qua è iniziato, diciamo, il vero problema. Donc la première étape, c'était de récupérer vraiment les textes originaux, originels, on va dire même de Robert Howard. Et il y a quelqu'un, un Français, encore une fois, qui l'a fait d'abord pour l'Angleterre, ensuite pour la France et enfin aux États-Unis, qui s'appelle Patrice Louinet et qui est un vrai spécialiste mondial de Conan et qui, lui, a réussi à expurger de Conan tous les textes de Sprague de Camp et des autres, et donc de revenir à la source même du texte, qui, lui, du coup, est libre de droit. Quindi il primo passo per poter procedere era effettivamente di trovare i testi originali di Howard e questo non era assolutamente facile. C'è un esperto mondiale, Patrice Louiset, scusatemi, che fondamentalmente ha fatto un grande lavoro di recupero del testo originale e quindi è riuscito a poco ad arrivare a quelli che sono i veri racconti scritti da Howard, che quindi sono liberi da diritti. Donc là, ça devenait possible, mais entre le premier email que j'ai envoyé à un éditeur pour faire Conan et la parution des premiers albums, il s'est passé 13 ans. 13 ans. Bene, tra la prima email che ho mandato a un editore per parlare del progetto Conan e l'uscita del primo volume del progetto Conan sono passati 13 anni. J'avais pas beaucoup plus de cheveux quand j'ai commencé, mais j'avais les poils moins blancs. Ça, on s'en rend compte. È passato parecchio tempo e aveva i capelli meno bianchi. J'ai pas compris, tu en avais encore des cheveux? Non, j'en avais déjà plus beaucoup. Ok. Non aveva già più tanti capelli come adesso, però erano meno bianchi, ecco. Bon, j'ai déjà beaucoup parlé. Vous, comment est-ce que vous avez découvert Conan? Ok, allora, siccome ha già parlato abbastanza, propone di chiedervi come avete scoperto il personaggio di Conan. Répondez, parce que Conan, il n'est pas timide, il faut que vous soyez comme lui, il faut avoir l'esprit de Conan. Ouais. Avec le film de Schwarzenegger. Ouais. Les vieux comics Marvel. Et puis il a lu les livres originaux, après les comics. Entre le film, les bandes dessinées, oui, nous aussi, et tout ça, c'était américain. Ouais. Et donc, mais bon, l'écrivain original aussi. Merci pour les réponses. Et donc, c'était pareil en France, c'était vraiment la même chose. Et donc on s'est dit, mais on va essayer. Donc, j'ai essayé vraiment avec plusieurs éditeurs, qu'on dit non parce que ça pose des problèmes de droit, donc, qui étaient difficiles à démêler. E effettivamente anche tutti gli esempi che avete portato, anzi grazie, sono produzioni americane e più o meno era così anche in Francia, anche per noi era la stessa cosa. E io ho proposto il progetto, l'idea a diversi editori, ma molti mi dicevano che si ponevano troppi problemi a livello di diritti e quindi la cosa era troppo complicata. Et finalement, Benoît Cousin chez Glénat a dit OK, on peut le faire. Donc avec Patrice Louinet et Benoît Cousin, on a commencé à réfléchir à comment on allait pouvoir faire Conan pour la France. Ma alla fine Benoît Cousin, che è un editor presso Glénat, ha risposto che sì, si poteva fare e allora tutti insieme hanno cominciato a riflettere su come strutturare questa collana per il mercato francese. Donc l'idée, c'était de demander à des dessinateurs et scénaristes de faire d'adapter chaque fois une nouvelle. Alors c'est vrai que les nouvelles de Howard sont pas mal parce qu'elles collent assez bien à la taille d'un album de bande dessinée, entre 46 et 62 pages.
E allora l'idea originaria era proprio quella di chiedere ai vari autori che si sarebbero cimentati con il progetto di lavorare ciascuno sull'adattamento di un racconto di Howard, che in effetti funzionavano abbastanza bene perché per lunghezza proprio coincidevano con quella che è la taglia di un fumetto francese che va, diciamo, dalle 46 alle 62 pagine. Et donc, contrairement à la légende, on n'a pas demandé à Ronan parce que son prénom était très proche de Conan, mais pour une autre raison qu'il va dire lui-même. E quindi abbiamo chiesto a Ronan, ma vi garantisco non è perché il suo nome è molto simile a Conan, e ovviamente con l'accento francese suona meglio perché Ronan, Conan, ma c'è un altro motivo che adesso vi spiego. Alors, Vi spiega, scusate. Du coup, moi, heureusement que le projet a mis 13 ans à se faire, parce qu'il y a 13 ans, j'étais un peu encore un bébé. Beh, per fortuna che il progetto ci ha messo 13 anni a partire, perché 13 anni fa ero ancora un bimbetto, quindi... C'est en 2015 que Jean-David est venu nous voir, moi et mon collègue scénariste avec qui on travaille depuis longtemps, pour nous proposer de faire partie de l'aventure. Ed era il 2015 quando Jean David è venuto da me, dallo sceneggiatore con cui lavoro da tantissimo tempo, a proporci di far parte di questo bel progetto. C'était à Angoulême et il avait une très belle chemise avec plein de couleurs en bande comme ça. Ah je, ouais me souviens, je me souviens de C'est cette pour chemise. ça che tu aimais? Je me souviens même pas. Jean David ricorda che era durante il festival di Angoulême e c'était lui ou Vincent qui avait la No, chemise? c'était Ronan. Lui. E Ronan, Jean David ricorda che Ronan aveva una bellissima camicia tutta colorata. On est en On se souvient Italie, pas. on peut parler de fringues un peu. Pardon? Je dis on est en Italie, on peut parler de fringues. Oui, c'est vrai. Mais il se trouve que avec Vincent, nous venions de sortir Le Roi des Ribauds en France, qui était notre première BD de la maturité, on va dire. E con Vincent, come on dit, Brujas? Vincent Brujas, che è lo sceneggiatore con cui Ronan lavora abitualmente, avevano appena terminato ed era appena uscito il primo volume del Re dei Ribaldi, che è il fumetto di cui parlavamo prima, che era, diciamo, il loro primo fumetto maturo. C'était votre deuxième série, c'était ça? Alors en fait, quand je dis qu'on était bébé en 2005, c'est vrai, puisque moi j'ai 34 ans, et on a commencé à faire de la bande dessinée en 2009. Ok. Et notre premier album est sorti en 2010 en France. Effettivamente quando dico che nel 2000, che 13 anni fa eravamo dei bimbetti, non è tanto falso, perché oggi ho 34 anni e abbiamo iniziato a fare fumetti, io e Vincent, nel 2009, e nel 2010 è uscito il nostro primo albo. Per questo considera il Re dei Ribaldi, che è uscito, c'était 2015, Le Roi des Ribaldi? Le 2015 en France, oui, tout à fait. E che è uscito nel 2015 in Francia, lo considero un po' il nostro primo lavoro maturo. C'est ça. Et suite à ça, il y a beaucoup de choses qui se sont décantées, puisque outre le Conan, l'un comme l'autre et ensemble, on a pu aussi signer chez d'autres gros éditeurs en France, y compris Dargaud. Chez Dargaud. Ah, ok. E in effetti sono successe molte cose, perché oltre al Conan nel frattempo abbiamo anche firmato un altro contratto in Francia con un altro editore che è Dargaud per un altro progetto, quindi sono successe parecchie cose. Et que dire d'autre qu'on s'est énormément amusé sur le projet. C'était surtout le Conan pour nous, comme c'était une histoire seule, et donc l'adaptation de ce qu'on appelle un one-shot, il était intéressant justement de s'en servir comme laboratoire. Comme laboratoire. Ah, ok, merci. E effettivamente ci siamo molto divertiti sul progetto, e considerato che si trattava di adattare una sola storia, quello che in gergo tecnico solitamente si chiama one shot, e ci è stato anche utile quasi come una palestra, come un laboratorio. Ouais. Donc vous pouviez expérimenter des... Tout à fait. Pour nous deux, c'était l'occasion de revenir sur un format dit franco-belge, donc le grand format. Et c'était aussi donc se remettre sur cette narration particulière, et également le moment de tester des choses qu'on n'avait jamais fait, comme le côté épique et grandiose d'une bataille monstrueuse. E effettivamente quello era un pochino la prima volta che avevamo l'occasione di lavorare su un formato classico franco-belga con una pagina grande, spaziosa, e questo perché
piccola nota che aggiungo io, Il Re dei Ribaldi, pur essendo un fumetto francese, è stato realizzato in un formato un po' più piccolo in originale, quindi era più piccolino rispetto ai classici cartonati francesi a cui siamo abituati, e questo ci ha permesso di iniziare a giocare e a capire come muoverci negli spazi, capire come fare, e anche con degli aspetti che non avevamo mai toccato nelle nostre storie, per esempio tutta la parte epica del racconto. C'est ça, tout à fait. Merci, merci, très gentil. Jean-David, tu as... Il est très gentil. Oui, il y a une question qui est revenue souvent sur les réseaux, entre autres, sur les réseaux de bande dessinée, sur les forums et tout ça. C'est pourquoi est-ce que Ronan t'as fait cette tête-là à Conan? T'as fait Oui, exact, c'est une excellente question. cette tête. On m'a souvent reproché... Attends, ah, pardon. La tête? Oui, le visage. Ah, le visage, ok. Et donc la question c'est pourquoi il a fait comme ça? Ouais, pourquoi Ok. il a décidé de le... Ok, merci. E, scusate, stavo cercando di capire se avevo capito bene la domanda perché è un po' strana. Dice che c'est un peu étrange, donc c'est pour ça que j'avais pas compris. E dice che una delle domande che viene fatta più spesso a Ronan è perché ha deciso di fare Conan con questo viso, con questi connotati. Je vais préciser un peu la question, c'est juste parce qu'en fait, il a compris Ronan, mais il y a plein de... Chez les gens, même s'il y a eu plein de Conan différents, celui de Barry Windsor Smith au départ, Schwarzenegger, et celui qui reste quand même dans l'esprit général, c'est celui de John Buscema, et qui est super, moi j'adore. Et c'est vrai que du coup, quand on a commencé à montrer des Conan avec des têtes différentes de celui de Buscema, puisque les gens sont maintenant habitués, le problème c'est que les habitudes, c'est la mort, hein, et ben ils ont été surpris. Et celui de Ronan a particolarmente fait causer. Voilà. Ok, merci. Attends. Vas-y. Merci. No, Scusate che lui ci tiene a rispondere subito, però se non mi dà il tempo di tradurre quello che ha detto Jean-David mi dimentico tutto. Spiego un po' meglio la questione perché in effetti Ronan ha capito, ma va un po' contestualizzata. E la gente è stata nel tempo abituata a vedere diversi Conan, perché ovviamente Schwarzenegger ha dei lineamenti diversi rispetto al Conan di Barry Windsor Smith, ma diciamo che quello che è rimasto più nell'immaginario collettivo è il Conan di Buscema, e laddove però le abitudini sono la morte e quindi non è positivo che tutti avessero in testa quello. E quando abbiamo iniziato a mostrare i diversi Conan che erano stilisticamente diversi, avevano anche dei lineamenti differenti, le reazioni a volte sono state un po' sorprese, e quello di Ronan in particolare è uno di quelli che ha sorpreso maggiormente. Questo è il perché della domanda. Et en fait, il y avait plusieurs choses. Effectivement, quand on s'est penché sur comment représenter notre Conan, nous, en tête, on avait le Conan qui nous était venu à la lecture de la nouvelle. Et on s'est rendu compte que c'était assez le même. En fait, on avait en tête Mel Gibson dans Braveheart. Ok, e effettivamente quando abbiamo iniziato a riflettere su Conan abbiamo tutto sommato pensato al tipo di Conan che ci veniva in mente leggendo il testo originale, e incidentalmente era un Conan non tanto diverso da Mel Gibson in Braveheart a livello di lineamenti. Pourquoi? Parce que c'est ce qui ressort assez souvent dans les écrits de Howard. C'est un personnage libre avant tout, et qui est fougueux, qui a des yeux bleus perçants et puis qui a les cheveux souvent en bataille en fait. Loin d'une image plus polissée comme les Américains ont fini par l'asseoir un petit peu après. Et pour nous, ça nous parlait. Donc moi, je suis vraiment parti sur ce modèle-là. Ok, merci. E effettivamente leggendo il testo originale, quello che ci veniva in mente era un Conan molto particolare, perché era comunque un personaggio libero che andava spesso in battaglia e che tutto sommato si distanziava anche abbastanza da quella che era l'immagine che gli americani col tempo avevano dato di Conan. Merci. Et c'est marrant parce que, en effet, mon Conan, c'est un des premiers à avoir été révélé. Et en ça, il a fait plus parler, alors que le Conan qui est dessiné par Anthony Jean, qui est le 3e opus qui va sortir, est beaucoup plus éloigné encore de l'imaginaire collectif que l'on peut avoir de Conan. Vabbè. E comunque è bizzarro perché in effetti il primo Conan a essere uscito in questa collana è quello disegnato da Pierre Alary, che tra l'altro è nell'albo scritto da Jean-David direttamente,
e già si allontanava abbastanza, ma soprattutto il terzo volume, che in Italia è ancora inedito, quello di Anthony Jean, è quello in cui il personaggio si allontana veramente ancora di più dall'immaginario classico di Conan. Ouais, tout à fait. Merci. Mais ça faisait partie de l'exercice, hein, de dire à chacun faites le Conan que vous voulez. On n'a jamais pensé à faire un chara-design de Conan. Toute l'idée, c'était justement de laisser les gens libres. Et, bon, après, on en parle avec eux, mais là, il n'y avait rien à dire. Pour moi, il était déjà parfait. C'était exactement... Pardon, oh là là. sì, effettivamente, dice Jean-David, l'idea di base era proprio quella di lasciare liberi gli autori, per cui non c'è mai passato per la testa di fare un character design unico per i vari Conan della collana, e chiaramente poi ne discutevamo con i singoli autori, però l'idea era proprio di avere una varietà, assolutamente. Et c'était justement la condition qui nous a, nous, convaincus de rentrer sur l'aventure, c'était cette opportunité d'apporter notre vision du Conan. E uno degli aspetti più interessanti effettivamente di questa avventura era proprio che ci è stata data la possibilità di portare la nostra personale visione di Conan, di portare il Conan che noi avevamo in mente. C'est ça. Mais ça me paraît toujours étrange de prendre des dessinateurs pour leur style, parce qu'ils ont des styles différents et intéressants, et de leur demander de faire tous la même chose. Ça n'a pas beaucoup de sens, en fait. No. E in effetti sarebbe molto strano prendere dei disegnatori bravissimi con stili molto diversi tra loro e chiedere a tutti di fare la stessa cosa. Questo non avrebbe molto senso. E Ronan approva. Mais tout ça, évidemment, parce qu'après on peut nous soupçonner de ne pas aimer les Conan de Busma ou les trucs de Marvel, mais c'est pas vrai. Nous, on est aussi fans. Mais juste la seule chose qu'on voulait, c'était avoir la chance de donner notre point de vue sur le personnage et puis réaliser un truc assez rare, puisque ça n'existera plus, je veux dire, peut-être dans 50 ans, mais ça, on va pas refaire aujourd'hui des Conan, puisqu'on est obligé d'adapter les nouvelles. Sinon, si on fait des histoires contemporaines, on risque un peu, enfin, si on invente de nouvelles histoires, on risque le procès, puisqu'on a les droits que sur, a priori, les adaptations. Donc c'est une chance unique, et il y aura quoi, peut-être 19 albums, puisqu'il y a 21 nouvelles, et une fois que ça, ce sera fini, plus personne en Europe, enfin en tout cas en France, fera Conan. Donc c'était bien de demander à des gens dont on aimait le travail de participer à ça, parce que c'est une chance presque unique. Alors après, ils peuvent aller travailler aux États-Unis, mais c'est un autre projet. Merci. Très long, mais j'essaie de rappeler. Ouais. E con questo non voglio dire che noi non apprezziamo il Conan che nel tempo è stato fatto dalla Marvel, anzi ci piace molto, però avevamo piacere di fare qualcosa di differente, qualcosa di nostro, e in effetti era un'occasione, è stata ed è tuttora un'occasione un po' unica, perché alla fin fine abbiamo a disposizione soltanto 21 storie, 21 racconti scritti da Howard da adattare, perché che poi in realtà 19, 20, 21 all'incirca. E una volta terminati quelli, almeno in Europa, nessuno potrà più fare o almeno lui dice in Francia, ma io direi che ha ragione a dire in Europa, nessuno potrà lavorare più sul personaggio di Conan, perché hanno anche valutato l'idea di fare eventualmente storie inedite, nuove, realizzate appositamente e non basate sul testo originale. Però a quel punto a livello legale ci sarebbero troppi rischi, visto quello che dicevamo prima sul fatto che c'è una compagnia americana che possiede i diritti di Conan nelle sue, diciamo, nuove incarnazioni. E quindi è un'occasione, un unico, e quindi abbiamo voluto chiamare degli autori e vedere come reagivano a questo personaggio. Donc moi j'ai adapté donc La Reine de la Côte Noire, que j'avais adoré en comics. C'était donc effectivement Busma et Roy Thomas, le scénariste, l'adattateur, mais vraiment le scénariste. E io personalmente ho deciso di lavorare sulla Regina della Costa Nera perché comunque quando avevo letto la versione americana scritta da Roy Thomas e disegnata da Buscema, l'avevo veramente adorata. Ce qui était vraiment intéressant dans cette vision de La Reine de la Côte Noire, c'est que en fait, Roy Thomas, il a fait un comics avec la première moitié de l'histoire. Après, il a inventé 50, je crois qu'il y a 50 comics, peut-être 51,
avec Conan et Belit ensemble, voilà. Et ils ont fait une super fin pour la mort de Belit à la fin, qui est la fin de la nouvelle. Mais entre le début et la fin de la nouvelle, il y a 50 comics qu'ils ont imaginé. Ouais. Issue? Ouais. Oh, je sais pas. E c'è una cosa un po' divertente perché Roy Thomas, che insomma penso tutti conosciate, grandissimo sceneggiatore Marvel, tra le altre cose, e ha adattato in maniera abbastanza fedele la prima parte della storia, poi però a metà della storia ha inventato totalmente che cosa succedeva ed è andato avanti per 50 numeri prima di arrivare alla conclusione effettivamente di quella che era la vicenda originale. Ed è abbastanza bizzarro perché insomma era un adattamento molto dilatato. Ouais, c'était chouette. Et du coup, en relisant la nouvelle que j'avais lue quand j'étais plus jeune, finalement, il s'était mêlé à mon souvenir de cette nouvelle, pas mal d'épisodes de Roy Thomas, mais qui n'ont jamais existé chez Howard. Et je crois que c'était ça qui était bien dans le travail d'adaptation de Thomas, c'est d'avoir réussi tellement à se fondre là-dedans et à faire aussi un Conan qui nous est resté. Effettivamente io avevo letto anche ovviamente il racconto e mi era rimasto molto in testa, solo che con il tempo che passava mi sono accorto che mi ricordavo tutta una serie di cose che nel racconto non c'erano perché esistevano solo nell'adattamento fatto da Roy Thomas, il che ovviamente è bizzarro ma è anche positivo perché vuol dire che ha lavorato talmente bene da riuscire a entrare nell'immaginario collettivo del personaggio con degli aspetti e dei dettagli che non esistevano nell'opera originale. Merci. Mais de rien. Est-ce que tu veux poser une autre question, Ronan? Oui, mais en fait, à lui, on n'a pas répondu exactement à comment toi, tu as découvert Conan, finalement. Comment j'ai découvert Conan Vas-y, non. Trop d'alcol hier. Gianvilla ha chiesto a Ronan effettivamente lui personalmente come ha scoperto il personaggio di Conan. Moi, j'ai grandi sans connaître Conan, au final. Je l'ai découvert à 11 ans avec le film de John Milius. John Milius, avec Arnold Schwarzenegger. Ok, merci. E effettivamente io sono cresciuto senza conoscere il personaggio di Conan, l'ho scoperto quando avevo 11 anni proprio col film di cui parlavamo prima con il protagonista Arnold Schwarzenegger. Voilà, et puis évidemment, un peu plus tard, j'ai découvert les peintures de Frazetta et le travail de Buscema. E solo più tardi ho scoperto il lavoro di Frazetta e Buscema. Mais je me suis pas jeté sur les comics qu'ils avaient lus, je regardais juste leur travail et puis j'approfondissais ma culture des artistes américains comme ça, mais je m'étais pas mis à la lecture des comics du tout. De ces comics-là, ouais. Però in realtà non è che mi sia concentrato poi particolarmente su queste storie, su questi comics americani. Mi sono stati utilissimi per conoscere un po' meglio il fumetto americano, per vedere visivamente come avevano lavorato, però non ho poi approfondito più di tanto e non ho letto questi fumetti. Ce n'est que bien plus tard que j'ai, entre 2012 et 2014, où je me suis réintéressé à la littérature américaine du début du XXe siècle, la littérature pulp, et où j'ai relu des auteurs comme Burroughs, comme Howard, donc, et puis Lovecraft. E soltanto più tardi, tra il 2012 e il 2015, ho iniziato a interessarmi effettivamente un po' di più alla letteratura americana di inizio secolo e ho riscoperto e riletto alcuni autori come Lovecraft e come lo stesso Howard, per esempio. Et les choses se faisant plutôt bien, un an plus tard, Jean-David nous proposait d'adapter Conan, et moi j'avais encore toutes les nouvelles de Howard en tête, et ça faisait assez sens. E in effetti è calzato proprio a pennello perché un anno dopo Jean-David ci ha proposto di lavorare su un adattamento di Howard di Conan e io avevo ancora tutti i racconti in testa perché li avevo letti da poco. Voilà. T'avais de la chance? Oui, tout à fait. E quindi des fois, il y a des conjonctures comme ça. Il y a des conjonctures comme ça. Okay. E in effetti sì, è stato fortunato, c'è stata una congiuntura positiva. Mais cela dit, moi pour être né fin 69 et avoir
finalement vécu toute la sortie des comics de Conan quand j'étais jeune, je me dis que les gens plus jeunes, je ne sais pas comment c'est en Italie, et justement ça m'intéresse, mais quelqu'un comme Ronan, en fait, il n'a pas accès au Conan de Busma. C'est plus édité en France. Non. Il faut soit aller chercher des comics américains, soit aller... mais c'est pas facile parce que les vieux issues, ils ont un peu disparu. En France, c'est plus édité, donc on peut pas les retrouver. Donc finalement, c'est aussi, ça reste dans l'imaginaire de gens un peu vieux maintenant comme nous, hélas, mais ça disparaît un petit peu. Et c'est vrai que les versions de Dark Horse sont bien, mais elles font un peu modernes et elles manquent un peu quand même de puissance par rapport à ce que faisait, je pense, Marvel à l'époque. Donc finalement, ça disparaît de la culture et c'est dommage. Donc c'était intéressant de le faire en France. Pour être honnête, si je me rappelle, ici en Italie, ça a été réédité il y a quelques années. Donc, effettivamente rifletto sul fatto che io sono nato nel 1969 e quindi ho avuto la fortuna di vivere in diretta tutti questi fumetti di Conan. Però non so come sia in Italia e anzi sono curioso, vedo che in Francia questi albi non sono più stati ripubblicati e quindi non sono disponibili e non sono facili da trovare e per cui tutto sommato il personaggio realizzato nelle storie dell'epoca Marvel è rimasto nell'immaginario collettivo delle persone un po' più non dico anziane, però un po' più avanti con gli anni come me e autori e persone come Ronan che sono più giovani non hanno accesso a quelle storie. Questo non vuol dire che le storie che sono state poi realizzate negli anni successivi da Dark Horse non siano interessanti, perché sono anche molto carine, però le storie classiche, persone giovani non hanno, almeno in Francia, più modo di leggerle e di trovarle ed è un peccato. Mais je sais que par exemple en Espagne, le personnage est encore plus connu qu'en France, donc je pense qu'il a été réédité souvent, mais en France, c'était compliqué. Per esempio in Spagna so che il personaggio di Conan era ancora più noto e ancora più apprezzato che in Italia, che in Francia, pardon, e quindi credo sia stato ripubblicato più volte, però in Francia no, diciamo è stata una situazione un po' complicata. Merci. Donc voilà, donc nous ce qu'on a fait c'était finalement relancer d'une certaine manière Conan dans l'imaginaire collectif français et c'est une belle expérience. Quello che effettivamente allora ci siamo apprestati a fare è stato proprio di rilanciare il personaggio di Conan nell'immaginario collettivo francese e devo dire è stata ed è tuttora una bella esperienza. Et il se trouve que quasi en même temps Marvel a racheté les droits à Cabinet pour le faire de nouveau aux États-Unis. Et ça ne m'étonne pas de Sibi parce que c'est aussi son époque et son Marvel à lui, donc c'est assez marrant, je trouve ça cool. E diciamo incidentalmente nel frattempo Marvel ha deciso di riacquistare i diritti di Conan per gli Stati Uniti e CB Cebulski, che è il nuovo editor in chief della Marvel, ha effettivamente fatto un ottimo lavoro e la sua Marvel e il suo Conan è abbastanza bizzarro che come tempi siamo andati più o meno nello stesso periodo. Donc on ne va pas comparer, mais on pourra lire les deux versions, comme ça c'est bien. Quindi non è necessario e non ha senso fare dei paragoni, però insomma potremo leggere entrambe le versioni e questo è bene. Voilà. Est-ce que les gens ont des questions, des trucs à dire on va leur demander. Per caso qualcuno ha delle domande, dei dubbi, qualche curiosità? Ok, vedo una persona qua, grazie. Arriva il microfono. Ma l'acustica senza microfono è un po' problematica. Buongiorno. Buongiorno. Io purtroppo, ammetto, non conosco il Conan di Monsieur Morvan, una mia pecca che cercherò di colmare al più presto, però ho letto il Conan di Roy Thomas, disegnato da Barry Windsor Smith, e anche quello di Kurt Busiek, successivamente della Dark Horse. E entrambi questi autori, questi scrittori si sono cimentati con le storie classiche di Howard. Quindi diciamo esiste un pregresso importante, grosso, e ero curioso di sapere
se Monsieur Morvan aveva cercato di sviluppare alcuni aspetti che invece magari erano stati trascurati dagli altri autori, dare un taglio diverso, una visione diversa del personaggio, qual è l'elemento principale che differenzia il suo lavoro da quello dei predecessori? Grazie. Grazie. Alors, malheureusement, ne connaît pas encore Tom Conan, mais il va voir avec plaisir. Mais il a lu le Conan de Roald Thomas, et après le Conan chez Dark Horse, il a aimé. Et tous les autres scénaristes qui ont travaillé avant ont travaillé à partir du texte, du texte classique, du texte original. Et donc, sans doute à lui, sa question à lui, c'est de savoir comment tu t'es penché sur cette adaptation, quels sont les éléments différents ou aussi les éléments pas proches, proches avec les histoires qui étaient déjà faites. En fait, moi, je vois relativement les choses en termes d'adaptation comme des pièces de théâtre. C'est-à-dire qu'on a le même texte de départ, et après, on a une interprétation qu'on peut en donner, qui est différente selon la manière de faire jouer les personnages, de choisir telle ou telle phrase. Effettivamente io vedo gli adattamenti di queste opere a fumetti quasi come delle pièce teatrali, perché il testo di partenza è lo stesso, però c'è poi una grande parte in cui conta l'interpretazione che viene data e come i personaggi si muovono e quindi ciascuno ha una sua propria visione di questo. La première chose qui est importante, c'est que nous, on ne l'a pas appelé Conan le barbare, parce qu'on estime que Conan est contre la civilisation, c'est-à-dire une certaine forme de civilisation, mais dire qu'il est barbare n'est pas tout à fait juste, et en tout cas, Howard n'a jamais appelé Conan le barbare. Prima di tutto abbiamo deciso di non chiamare Conan il barbaro, perché questo comunque rende l'idea del fatto che lui sia contro la civilizzazione, però Howard non ha mai chiamato Conan come il barbaro e quindi abbiamo deciso di non chiamarlo così. Donc on l'a appelé Conan le Cimérien, qui était le titre finalement normal, on va dire. Abbiamo deciso di chiamarlo Conan, perdonatemi, Cimmero, ok, sbaglio sempre l'accento, Conan il Cimmero, che alla fine era proprio il titolo originale da dare al lavoro. Qui dit finalement que c'est l'histoire de quelqu'un qui vit dans un monde et qui vient d'une partie de ce monde et qui finalement, il est cimérien et il vit et il visite son univers d'une certaine manière. Donc ça c'était important pour nous. C'est pas juste un barbare, c'est quelqu'un qui vit dans un monde et qui le découvre, et on le découvre avec lui. E questo può sembrare un dettaglio, però è un particolare che per noi era molto importante, perché Conan non è un semplice barbaro, è un personaggio che comunque vive in un certo universo, in un certo mondo, e poco a poco viaggia, lo scopre, e questo è un concetto molto più ampio che non si poteva definire semplicemente come appunto il barbaro. Ensuite, comme on voulait vraiment revenir au texte de Howard, on s'est rendu compte, grâce à Patrice, que en fait, ce que Sprague de Camp avait fait avec Conan après Howard, c'est recréer une temporalité, une timeline sur Conan, de sa jeunesse jusqu'à sa mort, plus ou moins, pas vraiment sa mort, mais en tout cas, voilà, où il imagine que quand il était jeune, il a vécu ça, ça et ça, que quand il était plus vieux ça, que quand il était, après il est devenu roi, quand il était vieux, etc. Attends, c'est Patrice qui a fait ça, qui a fait cette timeline? Non, ça c'est Sprague de Camp, c'est l'écrivain qui a repris Howard après. Ah, ok, Ouais. merci. Effettivamente, leggendo poi i testi originali insieme a Patrice, che è l'esperto di cui parlavamo prima, che ha co-curato la collana con Jean David, e ci siamo resi conto che lo scrittore che poi ha ripreso i testi di Howard, che quindi non sono quelli da cui sono partiti loro, è andato a razionalizzare il tutto, a creare una sorta di timeline in cui a un certo momento Conan ha fatto una certa cosa e ha dato una temporalità che nei racconti originali non c'era. Donc dans chaque nouvelle de Conan, il n'y a jamais un personnage qui revient, il n'y a aucun souvenir de ce qu'il a vécu avant. En fait, chaque nouvelle, c'est Conan dans le même univers, mais en fait, il n'y a aucun rapport, à part lui, entre toutes les nouvelles. E effettivamente nei racconti di Conan
non c'è mai alcun personaggio che ritorna, quindi a parte Conan stesso non c'è un personaggio presente in più di un racconto, non c'è alcun ricordo da parte di Conan delle avventure vissute precedentemente, quindi sono effettivamente dei racconti che vivono in maniera assolutamente indipendente. Il y a très peu d'indices temporels quand il est roi. King Conan, ça peut très bien être quand il est jeune, on ne sait pas en fait. Et il peut très bien être retenu un guerrier mercenaire après parce qu'il a perdu son trône. Donc cette temporalité-là, qui a aussi été montrée dans le film finalement, avec à la fin Conan roi vieux et tout ça, elle n'existe pas en fait, à la base, à l'origine. E effettivamente la temporalità degli eventi nei racconti originali non esiste, per cui noi non sappiamo effettivamente quando Conan per esempio diventa re. Per cui sì, anche nel film vediamo il Conan ormai anziano re, ma per quel che ne sappiamo potrebbe anche essere che prima era un re, poi perde il suo trono e quindi diventa un mercenario. Insomma, nel testo originale di Howard non abbiamo indicazioni temporali di questo genere. Donc moi je crois que dans un moment, et quand il se présente à un marchand, un capitaine sur un navire, il dit j'ai fait ça, j'ai fait ça, j'ai fait ça. Une rumeur dit que j'ai été roi, mais je ne m'en souviens plus, j'étais trop saoul. Donc voilà, c'est vraiment histoire de dire, on ne peut pas placer de repère temporel dans Conan a priori. Et notre collection, en faisant à chaque fois une nouvelle par des auteurs différents, montre relativement ça. C'est-à-dire ils sont à chaque fois déconnectés, indépendants. Et j'ai pas compris quand tu as dit qu'il dit j'étais roi, etc. Ça, c'est pas dans le film. Non, c'est dans ma BD, dans La Reine de la Côte Noire. Tu vois, quand il rencontre le capitaine, il dit j'ai peut-être été roi, mais je m'en souviens pas, j'étais bourré en permanence. Beh, super, merci. E fa l'esempio partendo proprio dall'albo che ha scritto lui. A un certo punto Conan dice io potevo anche essere un re ma non ho memoria di ciò che è successo, non me lo ricordo, e in effetti questo è un po' lo spirito con cui hanno lavorato su questi adattamenti. Anche il fatto di avere un team artistico differente per ogni storia era proprio per rendere l'idea che ogni racconto adattato quindi a fumetti, bande dessinée, era assolutamente indipendente e poteva vivere di vita propria senza essere connesso con gli altri. Et Howard disait d'ailleurs un truc marrant, il disait quand j'étais à mon bureau, j'avais l'impression que des fois Conan venait me raconter son histoire derrière l'épaule, et c'était dans un ordre totalement effectivement anarchique, et c'est resté comme ça, mais le souvenir qu'on en a, puisque toutes les éditions depuis les années 50 ont été reprises par Sprague de Camp, ce fameux écrivain, en fait on n'avait jamais avant eu les vrais textes de Howard, et il y a qu'en les redécouvrant qu'on a découvert ça. Et sinon c'est pour ça que tout l'imaginaire de Conan c'est une sorte de timeline dont on a parlé tout à l'heure. Ouais, je savais pas ça, c'est vraiment marrant. E è abbastanza divertente notare, cioè divertente, abbastanza interessante notare come Howard stesso raccontasse che ogni tanto aveva come l'impressione che mentre era nel suo studio a scrivere ci fosse Conan dietro le sue spalle che gli raccontava le sue avventure. Ma effettivamente a partire dagli anni 50 tutte le edizioni dei racconti con Conan protagonista sono state riviste da altri, quindi non erano il testo originale di Howard, e sono state incasellate in questa sorta di linea temporale che però nei fatti non esiste, e quindi loro hanno cercato di arrivare allo spirito originario dei racconti di Howard, che appunto è un qualcosa di abbastanza anarchico, però era quella l'intenzione dell'autore et loro hanno tentato di andare in quella direzione, appunto. Donc je suis désolé, c'était une réponse un peu longue à cette question, mais qui est vachement intéressante, parce que c'est vraiment comme ça que nous on l'a abordé, en revenant au texte. On peut dire qu'aujourd'hui, Lovecraft ou Tolkien sont sortis du roman de gare, du roman populaire, du pulp, et Howard n'était pas encore sorti du pulp. Et on se dit qu'il a la même qualité qu'eux, et qu'il n'y a pas de raison pour que Conan reste un personnage et tous les écrivains d'ailleurs de Howard restent des trucs tellement, non pas populaires, il faut que ça le reste, mais un peu dénigrés comme ça, alors qu'en fait il y a à l'intérieur beaucoup plus de choses que la vision habituelle qu'en ont le grand public. Vi chiedo scusa se la mia risposta è stata così lunga, ma effettivamente la domanda era molto interessante e mi ha permesso di raccontare un pochino quello che è stato ed è tuttora il nostro punto di vista
perché alla fin fine riteniamo che autori come Lovecraft, come Tolkien ormai siano stati totalmente sdoganati e siano diventati veramente popolari nel vero senso della parola. E laddove Howard, sì, sicuramente è noto, il suo personaggio è noto, ma troviamo molto limitante la figura del Conan che tutti hanno in mente, perché si allontana veramente molto dall'originale, e nell'originale c'erano molte più cose, molti più elementi, e quindi la nostra idea era proprio di andare a raccontare queste cose, di andare a riscoprire il vero Conan. Et pour conclure là-dessus, c'est l'image que Conan peut avoir. Howard aussi, l'écrivain lui-même, là aussi, c'est-à-dire qu'il y a eu aussi sans doute par Sprague de Camp une légende née autour de ça, d'un être, puisqu'il s'est suicidé jeune, mais d'un être jeune qui vivait avec sa mère, qui était donc, sans jamais être dit, possiblement gay, un peu frustré, qui aimait écrire des histoires de mecs super musclés, un peu fascistes. Ça, c'est l'image globale que les gens ont de Howard, et ce qui est faux. On sait aujourd'hui qu'il par contre, il écrivait beaucoup à Lovecraft et qu'il avait une vision vraiment antiraciste pour beaucoup de choses, alors qu'il vivait quand même dans le sud des États-Unis, antifasciste, là où Lovecraft était intéressé par Hitler. Howard le trouvait dégueulasse, on peut le lire vraiment dans les textes et dans leurs lettres. Donc le personnage lui-même, disons que l'écrivain lui-même est devenu un personnage qui se suicide, du mec qui aime trop sa mère et tout ça, qui est aussi très éloigné visiblement de la réalité. E effettivamente anche Howard stesso come scrittore viene visto generalmente dalle persone in maniera molto sbagliata, perché abbiamo sempre avuto l'immagine forse anche legata al fatto che è morto relativamente giovane, abbiamo sempre avuto l'immagine di un ragazzo che scriveva a casa con la mamma, che forse era anche un po' un gay frustrato, ma questo insomma non viene detto, però serpeggia nell'immaginario collettivo, e che quindi scriveva storie di questi ragazzoni muscolosi, però in realtà se si va a vedere la realtà dei fatti era tutto molto diverso, per cui pur vivendo, anche diceva Jean-David, un po' fascisteggiante, almeno nell'immaginario collettivo Howard viene ricordato così, però nei fatti non è vero. Pur vivendo nel sud degli Stati Uniti in un periodo abbastanza particolare, aveva una visione decisamente aperta, e lo dimostra anche il suo rapporto con Lovecraft, e quindi l'autore stesso è diventato un personaggio che è passato alla storia ed è presente nell'immaginario collettivo con una figura che però è molto diversa da quella che era la realtà dei fatti, et qui quindi non gli rende giustizia. Et donc ça, on en parle aussi, puisque Patrice Louinet écrit à la fin de chaque album un texte qui explique la nouvelle, son contexte, pourquoi il l'a écrite et tout ça. Donc c'est aussi quelque chose qu'on essaye d'expliquer pour remettre dans le contexte de l'époque. E in effetti al fondo di ogni volume di Conan che abbiamo realizzato c'è un compendio saggistico scritto da Patrice che va a contestualizzare il racconto e va anche a spiegare in quale momento è stato scritto e qual era la situazione. Insomma, tutto questo è per portare il lettore a capire qual era veramente la situazione che il personaggio viveva, ma anche che l'autore viveva in quel momento. Quindi, diciamo, avvicinare il lettore al vero Conan et al vero Robert Howard. Alors dit comme ça a l'air un peu chiant, mais il y a quand même plein de mecs avec des épées qui en découpent d'autres. Faut pas s'inquiéter, c'est quand même Conan. E detto così magari può sembrare anche un po' noioso, però tranquilli, è anche pieno di ragazzoni che si prendono a spadate l'un contro l'altro, quindi c'è anche il vero e pur sempre Conan, tranquilli. Ça reste de l'aventure épique dans un contexte plus ou moins médiévalisant et qui est très très riche et plein de choses, quoi. Donc c'est justement à la lecture des nouvelles de Howard, c'est là où on se rend compte que le type avait quand même une vraie richesse d'écriture. Effettivamente è pur sempre una storia epica ambientata appunto in questo setting un po' medievaleggiante e che rende comunque
una storia molto appassionante, scusatemi, molto avventurosa e con una ricchezza di scrittura notevole. Et il avait également une vraie passion pour l'histoire parce que nous, dans les adaptations, c'est ce qui nous a aussi beaucoup guidés dans les costumes, dans l'ambiance, dans les décors, parce que tout ce qu'il décrit s'inspire énormément de civilisations anciennes. Ce qu'il a écrit était inspiré par des Oui, civilisations lui anciennes. sa Ok. culture Ok. l'a beaucoup nourri pour écrire. Merci. E effettivamente partendo dal testo originale è stato molto, molto semplice e molto stimolante perché lo stesso autore partiva da una cultura molto forte e quindi su tutto a livello di costumi, di ambientazione conosceva molto bene alcune civiltà antiche che erano la sua fonte primaria di ispirazione e descriveva tutto con una grande ricchezza di dettagli e questo ci ha aiutati molto. Et d'ailleurs, ça se lit entre les lignes à la lecture des nouvelles. C'est quelqu'un qui a jamais voyagé comme il aurait souhaité. Et au travers de sa passion pour l'histoire et puis de ses écrits, on sent qu'il veut vivre une aventure et qu'il veut voyager, quoi. C'est vraiment... Quello che leggiamo tra le righe dei racconti originali è che comunque Howard era un personaggio che avrebbe voluto viaggiare molto più di quanto non abbia effettivamente fatto e che grazie alla sua conoscenza, alla sua cultura e alle storie avventurose che scriveva ha ovviato a questi mancati viaggi tramite le sue storie e questo è abbastanza chiaro ed è abbastanza interessante e stimolante nella fase di adattamento. Et au final, ça résonne beaucoup parmi nous autres auteurs de comics parce qu'au final, la majorité du temps, on est vissé à notre table à dessin et on ne voyage et on ne rêve souvent que par nos histoires. Jean-David étant quelqu'un à part. E effettivamente mi viene da fare un parallelo con noi disegnatori di fumetti perché alla fin fine noi passiamo la stragrande maggioranza del nostro tempo seduti al tavolo da disegno a fissare il foglio e a lavorare e viviamo avventure tramite quello che stiamo disegnando alla fonte di Jean-David Oui, qui voyage beaucoup. e diciamo Jean-David è un caso fortunato perché lui invece viaggia moltissimo, quindi è un caso a parte, diciamo. Merci. En tout cas, on remarquera qu'avec une seule question, on peut faire une conférence entière. Merci beaucoup pour la question. Bene, facciamo notare comunque che con una sola domanda posta bene possiamo anche mettere in piedi un'intera conferenza, quindi grazie ancora. Je crois qu'il y avait une autre question. Y a-t-il une autre question? Je crois qu'il y en avait une, on peut répondre en vitesse cette fois. Ok, sembra di aver visto che c'era un'altra domanda. Ok, velocissimi che abbiamo quasi finito il tempo. Arriva il microfono, qua in prima fila, grazie. On dira oui ou Merci, non. j'avais pas vu. Non, t'inquiète. La mia domanda è se pensa che con questi nuovi adattamenti di Conan, sia dalla parte vostra sia dalla parte di Marvel, si possa rivalutare il lavoro di Howard in maniera più popolare, perché noto che negli ultimi anni Howard è sceso un po' nel dimenticatoio e anche trovare dei suoi libri qui in Italia ma anche all'estero di suoi lavori oltre Conan sono molto difficili da reperire. Grazie. Il demande si selon toi, selon vous, grâce au travail d'adaptation que vous êtes en train de faire et Marvel aussi, peut-être que tous les travaux de Howard vont revenir à la vie parce qu'il a noté que pendant les dernières années, il a été un peu oublié. Donc, pour exemple, en Italie, mais il pense aussi à l'étranger, c'est vraiment impossible ou compliqué au moins de trouver les autres travaux de Howard hors de Conan. Alors en France, on a de la chance parce que Patrice Louinet est français, donc il a traduit tout ça et ils sortent en France. Justement, j'allais demander si en Italie vous aviez les textes de Howard anciens, mais oui, de toute façon, nous notre but c'est de rendre hommage à ce mec en fait. Donc c'est de le ramener là où on trouve que c'est sa place. Donc voilà, c'est finalement le seul but, c'est de s'amuser avec, et c'est de redonner quelque chose qu'on a eu enfant et de le transformer, mais c'est surtout d'essayer de donner une place et de réouvrir à un écrivain qui nous semble, en tout cas moi me semble important du XXe siècle, une place qu'il n'a jamais eue, pour plein de raisons.
Donc on essaye. Merci. E effettivamente noi in Francia siamo molto fortunati perché Patrice è il più grande esperto mondiale di Conan probabilmente, e quindi lui ha tradotto e sono stati ripubblicati tantissimi testi, però mi rendo conto che è una fortuna che abbiamo noi francesi. Uno dei motivi per cui siamo contenti di aver portato avanti questa collezione è proprio quella di provare nel nostro piccolo a ridare uno spazio a un grandissimo autore del Novecento che tutto sommato non ha avuto lo spazio che meritava. Quindi in realtà la risposta è speriamo di sì. Insomma, grazie mille. Io ci tengo a ringraziare tutti voi per l'attenzione.